oggi mi perdonerete, qualcosa in me non ne è capace. Tutto quello che può essere detto in una sola riga. Sì. Ma questo scritto è scritto di notte? Bene. Quale notte è la mia vera notte? La mia notte è la notte che intorno tutto il mio vivere in corso. È la notte in cui il tempo si congiunge, in cui non è passato solo quello che è passato, ma anche quello che non è passato. Sono fermo e sono dappertutto, leggo in ogni realtà, così si formano le parole. Che tutto trascorre, posso tornare a trascorrere, dare una propria dimensione alle cose, sensazione di nomi. Prima di iniziare a pensare ho già scritto. Io e l'altro io, è la mia identità che sempre parte e sempre torna per ritornare. Per me è fine quanto per me possa significare la notte. Ho scritto un breve aforismo in cui compare questo mio insolito continuo confrontermi con lei. Confronto con lei. Quanto è notte, la realtà non è più la realtà, è altro, è la mia realtà. Anche la notte è altro la poesia, e sono altro anch'io, accanto alla grande luce del silenzio. Perché scrivi di notte? Bella. Ma ti voglio dire, una cosa che ti conforta, no? Questo qui. Alda Merini, l'hanno scritta in manicomio. Vabbè, a me... sicuramente ti andrò. La mia situazione è quella. Voglio dire, l'hanno messa in matrimonio, in manicomio, adesso la stanno rivalutando. Perché? Perché sta venendo dal basso. Il tempo non viene dai critici. Questo è il tempo, si inventò il tempo. Ecco, sì, sì. Guardi questo qui. Questo qui è una cosa che nessuno ha guardato, ma guardate che cosa ho trovato di per. Ma questa è lunga questa. Ma che è una cosa cortissima. Leggi. Come ogni notte, proseguì lei, luna ignara, quella fosse l'ultima notte, e la prossima sarebbe stata la prima. Tempo fa, ignara, la luna proseguì. Non vita per sottrarre, scandendo numeri, proseguì anch'io, nessun suono entusiasta sul sentiero, ma altri lucidi di cielo, libertà, solitudine, anche, ora anche nostalgia, torna di sera, torna da sola, penso del trascorso. Tra breve, un futuro non diverso dal passato, adesso ad esempio, allora, luce del lampione da un'imposta fuori squadra, Milano, in bianco e nero, gente assortita in vie che non attraversano, non attraversavo. Vabbè. Addosso.